Quando sei qui con me, questa stanza non ha più pareti, ma altri, altri infiniti. Quando sei qui vicino a me, questo soffito viola noi, non esiste più, io vedo il cielo sopra noi e restiamo qui. Abbandonati quando sei, non ci fosse più, niente più niente al mondo suona un'armonità. Mi sembra un organo di vibra per te, per me. Su dell'invenzione dal cielo sopra te e per me in Cielo. Grazie. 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 Grazie.